Sono il padre di questo paesaggio, da molto tempo. Le mie acque testimoniano anni di storia. A Levante di Perugia iniziò tutto. E in fondo alla collina. Ho scavato questa terra. Accompagno luoghi fuori dal tempo. Lungo le valli che si aprono a me. I miei borghi fanno innamorare. L'armonia dei suoni vive intorno a me. Trapponti. Mulini. E torri antiche. Il mio spirito dà voce alla natura. Arrivando fino al cuore di ogni pietra. Seguendo il mio corso, ogni sentiero sarà un'emozione. E torri antiche. E torri antiche. Lungo le valli. Che ci hanno andato. E torri antiche. Lungo le valli.